Musica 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 Bravo Claudio Sììì! Uuuuh! Buona è tu! Dietro, dietro Roberto, vai! Vai, vai, vai! Ehi! Faccia vedere, faccia vedere che là! Cercavamo con i passaggi! Non andamolo così! Ehi! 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 Sì! Ehi! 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 No! Giacchiamo bene! Ehi! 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 Vieni! Non lo mollare! Oh! Ehi! Oii! Vieni che fa bene! Che difficile! Arbini! Ecco! Vieni! Bello, bello! grazie dai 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 Oggi è uno qua, uno qua. Bravo, bravo! Bravo, Andrea! Palla su Lorenzini. Vai Andrea, oggi stai in forma. L'ultimo sprint, Andrea. Un altro minuto. Palla, vai! Palla su Lorenzini. Palla su Lorenzini. Palla! Grande! Allora, lascio là che ti cominci. Lascio là. Non andrà troppo su. Bravo, tieni, non andrà troppo su. Lasciala, lasciala. Tagli, tagli, lavi te! Tagli, lavi te! Dai! Bravo, Daniele! Bravo! Dai, eh! Bravo! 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 Dai, rock bro! Bravo! Bravo! Mi voglio! Carlo, relate! Bravo! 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 va bene, va bene, mettiamoci, mettiamoci, va bene salio, salio bravo, bravo, bravo